Grazie a tutti Non c'è un ritmo, ti ti spremi che ti spremi, ti spremi. E' un ritmo. Ok, c'è tutto. Prepari, bravo. Pazzo, gol. bravo Manja! Eeeh! Eeeh! Ma è una cosa, è stato mio ruisamento. Come così, io lo faccio! Eeeh! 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 Eeeh... Eeeeh! Aaaaaaaa Oslonj, oslonj, še, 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 še. Ma ne laughing. I mean... Grazie a tutti!